Nausicaa Valle Ascoltami, è acqua ma non ci bagna, scende da nuvole che non ci riguardano, è fulmine, ma non può coglierci, ho messo l'amore di guardia alla finestra, è solo una notte che scruta se stessa, per qualche ragione oscura ci sta sfiorando, ma si allontanerà senza accorgersi di noi.